Buongiorno amici, benvenuti a Post-it dal Polesine in versione pomeridiana. Questo è un test per vedere se è il caso di spostare qualche volta, ogni tanto, in questo periodo rosso, il post-it al pomeriggio. Vedremo che ne esce. Intanto vi presento subito il nostro ospite che ritorna qui nella sede di rovigoggi.it, il professor Giovanni Boniolo, presidente dell'Accademia dei Concordi, filosofo e fisico, ha una cattedra di filosofia della scienza e medical humanities presso il Dipartimento di Neuroscienze e Riabilitazione dell'Università di Ferrara. Buon pomeriggio! Buon pomeriggio a lei, buon pomeriggio a tutti. Insomma, la notizia di ieri sono state le scuse da parte di Vittorio Sgarbi a Giovanni Boniolo sul caso della donazione Gian Antonio Cibotto. Finalmente chiarezza? Finalmente chiarezza, abbiamo concluso, tutti felici, tutti belli, tutti buoni. Insomma, l'episodio conferma che lei è un galantuomo. Ah sì, diciamo che sì, che conferma che sono un galantuomo. Speriamo che lo pensino tutti. Bene, siamo qui come promesso, la prima volta che ci siamo incontrati per presentare il primo libro che lei avrebbe pubblicato dopo quell'appuntamento, sono passati solo 15 giorni. Un titolo davvero significativo dei nostri tempi, Il virus dell'idiozia, pubblicato da Mimesis. Come recita la quarta di copertina, la pandemia ha consentito a chiunque di esprimere la propria opinione sulla situazione che stiamo vivendo. Soluzioni, responsabilità, complottismi, negazionismi sono ormai all'ordine del giorno e arrivano da qualsiasi parte. I dati non sono più necessari, le conoscenze sembrano superflue, ognuno può dire la sua. Professor Boniolo, come siamo arrivati a questo? Come siamo arrivati a questo? Sì. Sinceramente non lo so. Il problema è che bisogna far conto di questa situazione che è incredibile, che è una situazione che è anche enfatizzata dai social. Nei social chiunque può dire qualunque cosa senza nessun controllo, le dicerie, eccetera, eccetera. Io mi occupo da anni di capire che cosa sia conoscenza, di capire che cosa sia informazione, informazione è diversa dalla conoscenza. Mi occupo anche da anni, proprio anche durante il mio insegnamento universitario, di ragionare in maniera corretta. Sì. E quello che si è visto in ambito di discussione intorno alla pandemia, intorno a questo dannatissimo virus, a questa dannatissima situazione che ci costringe alla chiusura, a vivere in maniera isolata, eccetera, eccetera, che vi è un'enorme quantità di gente che parla senza sapere di che cosa sta parlando, ma non solo, ma che anche fa una serie di errori di ragionamento che sono Sì. molto, molto banali per chi si occupa di capire come funziona un ragionamento corretto. Mi Perché dica. sta accadendo questa babele degli ignoranti o dell'ignoranza? Ma guardi, questo qua è successo sempre nella storia dell'umanità. Sempre nella storia dell'umanità vi sono state delle situazioni in cui chi non sapeva parlava. Vi è ad esempio questa meravigliosa citazione tratta da Otto e mezzo di Fellini, dove il protagonista, che era Anselmi, dice io non so ciò di cui sto parlando, ma lo voglio dire lo stesso, perché vi è questa forma di protagonismo basata sul fatto che uno vale uno. Sfortunatamente uno non vale uno. In questa situazione, che è una situazione strana da un certo punto di vista, ma usuale perché da sempre gli ignoranti hanno voluto parlare, è una situazione strana perché questa forma di ignoranza, questo voler parlare lo stesso nonostante si ignorino dati, conoscenze, teorie, eccetera, eccetera, è enfatizzata dai social. Media. E la libertà di espressione non è libertà di ignoranza, ribadisce nel suo Certo. libro. Che suggerimenti dà a chi pratica la libertà di espressione per dare aria e volume ai propri pensieri? Dunque, bisogna tener conto di una cosa, che quando nasce la democrazia in ambito greco, siamo nel 400-500 a.C., chi ha inventato, diciamo così, la democrazia ha inventato una parolina che si chiama isegoria. Isegoria significa il diritto di tutti di parlare in assemblea, Sì. ovvero sia la democrazia è anche contraddistinta dal diritto di tutti di parlare. I greci però hanno inventato anche un'altra parolina, o che usavano un'altra parolina, che si chiama parresia. La parresia ha due accezioni, una negativa e una positiva. Quella positiva è usata ad esempio dai padri della Chiesa, secondo cui il parlare molte volte con Dio è un parlare senza riflettere, ma parlare col cuore, eccetera, eccetera. Però esiste anche la versione negativa di parresia,
Che cos'è la paresia in senso negativo? Il parlare a vanvera praticamente. E molte volte si confonde l'isegoria, cioè il diritto di parlare che è sancito dal fatto che noi viviamo in democrazia, con il parlare a vanvera. La cosa importante è capire che tu puoi parlare a vanvera a casa tua, nei bar, sì. con chi vuoi. In compagnia di pochi limiti. In compagnia di pochi limiti. Ma che quando tu hai la possibilità di avere un pubblico ampio, il tuo parlare a vanvera può creare dei danni, può addirittura portare persone a morire. Il Covid-19 ha ribadito ancora una volta l'importanza quindi della conoscenza, il solo faro che permetta di orientarci nei periodi di incertezze. Manca anche la coscienza, mi viene da aggiungere. Assolutamente, nel senso che bisognerebbe avere la coscienza dei propri limiti e una misura delle proprie incapacità e di affidarsi a chi ne sa di più. In questo caso affidarsi di più a virologi, epidemiologi, eccetera, eccetera. Qual è stato il grosso problema? Che quando sono andati in televisione anche i virologi, gli epidemiologi, sì, eccetera, eccetera, ognuno parlava e apparentemente si pensava che lo spettatore poteva avere l'idea che loro fossero su posizioni difformi. Oltretutto parlavano insieme a persone che non avevano nessuna competenza e ne usciva un caos da un punto di vista della discussione. Il grosso problema per il telespettatore, il grosso problema per l'uomo della strada è il problema che da sempre è esistito, cioè di chi fidarsi. Devo fidarmi dell'esperto, devo fidarmi di chi sa. Ma il mio problema è autorevole sì, l'esperto, ma il problema è lo scienziato, come faccio a conoscere chi sa. Il grosso problema è riconoscere l'esperto dal falso esperto. Tutta quanta il gioco si basa su questo. L'unico modo per dirimere chi è l'esperto da chi non è l'esperto è andare a conoscere, cioè studiare un po' la cosa. O stai zitto o vai a studiare. E soltanto attraverso lo studio, attraverso la conoscenza, io riesco anche a non essere imbonito da cialtroni televisivi che mi fanno fare quello che loro vogliono, che mi fanno pensare nel modo in cui loro vogliono. Lei nel suo libro parla anche di modelli scientifici che devono essere rivisti. Ovvero sia, una cosa fondamentale, io faccio filosofo della scienza di professione, quindi mi occupo di questo anche. Faccio presidente dell'Accademia dei Concordi per diletto, prendendomi anche talvolta come ci si ricorda delle parole, però faccio il filosofo della scienza. Allora, una cosa fondamentale da capire è che quando io ho dei dati, un insieme di dati, questi dati poi vengono modellizzati per fare delle previsioni. Qual è il problema? Che se io dallo stesso insieme di dati utilizzo modelli diversi, faccio ovviamente previsioni diverse. Allora, se io vado in televisione e ho i miei 15 minuti di gloria e di fama e parlo soltanto delle previsioni, è ovvio che scienziati che hanno usato modelli diversi faranno previsioni diverse e saranno in disaccordo tra di loro. Ma il vero problema non è la previsione, è il modello che hanno usato ed è la bontà del modello che dovrebbe essere discussa, cosa che non può essere discussa in televisione. No, chiaramente. La comunicazione non riesce quindi a seguire tutte queste variabili. E chi si assume allora la responsabilità di formare le coscienze? Allora, in una situazione come quella pandemica è una situazione estremamente particolare, è una situazione in cui l'intera popolazione viene affetta da una particolare patologia. Addirittura non è in questo caso una situazione che è inscrivibile o inseribile all'interno di un unico Stato, ma addirittura ha l'intera Europa, addirittura l'intero mondo. Sì. Il grosso problema è centralizzare le decisioni e far sì che le decisioni, anche in situazioni diverse, possano essere tra di loro armonizzate, ma devono essere armonizzate sotto un'unica direzione. Se ogni regione poi pensa in maniera sua e anche la comunicazione viene fatta in maniera locale, ne nasce il caos. La cosa che sarebbe dovuta avvenire, anche perché così proposto, suggerito dall'autorità preposta per la comunicazione, è che prima di tutto, chi non sa non dovrebbe parlare. Una cosa fondamentale perché aumenta la confusione. Questo vale sempre, però non solo in questo caso. Questo sempre. Però in questo caso è estremamente più importante perché altrimenti si creano delle pericolose conseguenze. Ma in secondo caso sarebbe stata necessaria anche una centralizzazione dell'informazione, ovvero sia qualcuno preposto per dare l'informazione corretta al pubblico, in modo che il pubblico avesse un'unica voce basata su fonti autorevoli. E le fonti autorevoli ovviamente ci sono, basta conoscerle.
Un librettino, dice nel presentare il libro, nella sua introduzioncella, Introduzioncella, faccio anche un fatica a dirla. librettino che vorrebbe stigmatizzare i fenomeni da baraccone mass mediale che giganteggiano in Italia a danno di tutti noi che siamo cittadini normali, che in questo paese vorremmo vivere con qualche idea corretta intorno a che cosa sia scienza e con qualche valutazione positiva su quanto essa ci possa essere utile. Ma quanto è sconosciuta la scienza? È la scuola che non ci dà basi oppure siamo noi che ce le dimentichiamo diventando grandi? No, la scuola, ognuno dovrebbe prendersi le sue responsabilità. La scuola in Italia, come gli ospedali in Italia, sono a macchia di leopardo, nel senso che tu puoi avere in un piccolo paese delle scuole molto buone e in un altro paese limitrofo le scuole non sono buone, un ospedale buono, all'interno dello stesso ospedale ci possono essere dipartimenti, Sì. all'interno della stessa scuola ci possono essere insegnanti più o meno bravi. Ma questo qua è normale, nel senso che gli uomini sono diversi e finché non ci si basa, anche per la scelta degli insegnanti, su una meritocrazia didattica, su una capacità effettivamente di insegnare, il problema non può essere superato. La scuola ci forma abbastanza, in maniera sufficiente, ma quello che è necessario, che il cittadino, se vuole essere veramente un cittadino partecipe, attivo, un cittadino che sa che quello che sta accadendo nella sua vita e nella vita dei suoi concittadini, il cittadino deve necessariamente studiare. Cioè il long life learning non è soltanto uno slogan che dire dobbiamo studiare per tutta la vita, ma soprattutto in epoca contemporanea dove la tecnologia corre velocissimamente, i risultati della biomedicina vanno avanti in maniera incredibile, i risultati della fisica, i risultati della chimica e di molte altre scienze. Se io voglio vivere effettivamente la mia epoca, devo fare uno sforzo, devo mettermi a leggere, devo mettermi a studiare, devo mettermi a cercare di capire, perché altrimenti sono fuori. E questo può essere anche che io decida di essere fuori, ma però non devo pretendere di voler parlare lo stesso assieme a coloro o contro coloro che invece hanno deciso di stare dentro, che hanno deciso di fare un po' di fatica per conoscere. E lo Stato potrebbe avere una funzione, cioè potrebbe fare qualcosa per mettere in campo un modo giusto, continuativo ed armonico su tutto il territorio nazionale. Ho citato un attimo il suo testo. Certo, questo qui è un grossissimo problema, non è soltanto un problema a livello italiano, è un problema a livello europeo, nel senso che la comunità europea, cioè il Parlamento europeo, ha anche due commissioni che si occupano di questo, perché è un problema enorme, il problema non tanto del fatto che ci sia poca scienza, ma dell'incapacità, soprattutto da parte della classe politica, ma non sto parlando della classe politica italiana, sto parlando della classe politica europea, di utilizzare i risultati della scienza per fare le miglior policy, le miglior leggi per i cittadini. Sì. Questo qua è una cosa assolutamente diffusa. Vi sono dei tentativi che sono stati messi in atto a livello europeo, ad esempio fare quelli che si chiamano i Scientific Advisory Committee, cioè dei comitati che fanno dei suggerimenti da un punto di vista scientifico fatto da esperti per far sì che poi le policy, le leggi siano scientificamente corrette. Questi sono stati istituiti in una quindicina di paesi europei, in Italia se ne parla da 20 anni ma non si è mai fatto. E infatti il nostro Stato cosa dovrebbe fare che non Il fa? nostro Stato dovrebbe, innanzitutto in situazioni di pandemia come queste, che sono situazioni del tutto eccezionali, comportarsi in maniera del tutto eccezionale, ovvero sia fare dei comitati che non siano fatti da 150 persone, ma che siano fatti da poche persone, come ad esempio adesso Draghi sta facendo, sta riducendo in maniera drastica il comitato tecnico-scientifico, capire che all'interno del comitato tecnico-scientifico non ci possono essere solo scienziati che fanno virologia o epidemiologia, ma deve essere necessariamente anche qualcuno che si occupi di comunicazione, deve essere qualcuno che si occupi di psicologia, deve essere qualcuno che si occupi di sociologia della conoscenza, deve essere anche qualcuno che si occupi di etica, perché è un problema di giustizia, i vaccini a chi li do, a chi non li do, chi entra in terapia intensiva, se ci sono meno letti di quanto sia necessario, ovvero sia fare un comitato tecnico-scientifico che sia un comitato tecnico-scientifico che non tenga soltanto conto della malattia, ma che tenga conto anche degli uomini che hanno questa malattia.
E questo fino adesso non c'è. Ma accanto a questo bisognerebbe veramente andare ad istituire all'interno del Parlamento europeo quello che c'è in parlamenti europei in altre nazioni, che sono questi Scientific Advisory Committee, cioè dei comitati fatti da scienziati che riescono a dare i suggerimenti corretti a chi fa le leggi. Bene, e in tutto questo che funzione può avere il filosofo? Il filosofo, soprattutto se è un filosofo della scienza, potrebbe avere, anzi dovrebbe avere il ruolo di riuscire a far capire che cos'è scienza e come la scienza si differenzia da altre forme di sapere o da altre forme di non sapere che sono devastanti, soprattutto in epoca attuale, soprattutto grazie a questi mass media dove si legge veramente la follia più completa. Sì, è una deflagrazione di sì, contenuti. C'è di saperi alternativi sì. Dove la gente ci crede e poi muore. A chi lo ha dedicato questo libro? Questo libro ho dedicato a tutti quanti coloro che non si sono mai dedicati a un libro. Bene, grazie a Giovanni Boniolo per essere stato con noi, per averci presentato il suo bel e curioso libro Il virus dell'idiozia. Dove lo si può trovare? In qualunque libreria, a Rovigo, Ubic o il Libraccio. Bene, benissimo. Grazie ancora, grazie a Giovanni Boniolo, al professore, grazie a voi che ci avete seguito. Potete rivedere questa puntata e tutte le altre precedenti dal canale YouTube di RovigoOggi.it. Domani ci ritroveremo, non so ancora a che ora, penso al pomeriggio. Intanto vi ringrazio, buona serata a tutti e arrivederci. Arrivederci.